Ancora abbiamo perso questo tramonto. Nessuno stasera ci vide con le mani unite mentre il vento azzurro cadeva sopra il mondo. Ho visto dalla mia finestra la festa del ponente sui monti lontani. A volte, come una moneta, si incendiava un pezzo di sole tra le mani. Io ti ricordavo con l'anima stretta da quella tristezza che tu mi conosci. Allora dove eri? Tra quali genti? Che parole dicendo? Perché mi arriva tutto l'amore di un colpo quando mi sento triste e ti sento così lontana. Cadde il libro che sempre si prende nel tramonto. E come un cane ferito ai miei piedi. Rotolò la mia cappa. Sempre. Sempre. Sempre ti allontani nella sera. Dove corre il tramonto. Cancellando statue. Cancellando statue. Cancella. Cancellando Via Quando Cancella. Cancella. Lixar.